Qualche settimana fa ho fatto un video che trovate qui in alto a destra e che dovete vedere prima di questo video sui BTP Futura. Allora si sapevano solo le condizioni generali, mentre oggi si sa qualche cosa di più. Non si sa tantissimo in più, quindi questo video sarà relativamente breve, dirò molte cose nuove, approfondirò alcune cose che ho capito che forse erano poco chiare dello scorso video e ribadirò alcune cose alla fine. E Coffee, il caffè economico che lascia l'amaro in bocca. Nella giornata di venerdì il MEF, ovvero il Ministero dell'Economia e delle Finanze, che è l'organo che emette questi BTP Futura, ha precisato alcune cose su questa emissione e una in particolare che è quella che interessa a noi, cioè i tassi di interesse minimi. Premettendo che la durata di questi titoli sarà 10 anni, cosa che nello scorso video ancora non si sapeva, i tassi di interesse si muoveranno in questo modo, quelli minimi, mi raccomando, dal primo al quarto anno l'1,15%, dal quinto al settimo anno l'1,30%, dall'ottavo all'ultimo anno, cioè il decimo, l'1,45%. Cerchiamo di aver ben chiare due cose. La prima è il fatto che questi sono i tassi minimi. Che cosa significa? Significa che questi tassi nel tempo possono aumentare, non è detto che siano questi i tassi, possono essere solo più alti di così. La seconda è che questo genere di cose, quindi tassi crescenti, si chiama step up. Attenzione però perché è un errore dire che questo tasso sia variabile. È un tasso fisso. Un tasso fisso cresce nel tempo, ma tasso fisso significa che questo tasso è disposto contrattualmente. Nel contratto c'è scritto che il tasso è quello, quindi non ci può essere nessuna variabile che influenzi quel tasso. Se abbiamo un tasso variabile invece c'è scritto proprio sul contratto che il tasso di interesse cambia rispetto ad una variabile. Era il caso ad esempio del BTP Italia. Ne ho parlato in due video che trovate qui in alto a destra. In quel caso lì i tassi di interesse erano indicizzati all'indice FOI, che ho sempre spiegato in quel video. Sul contratto c'era scritto che i tassi di interesse sarebbero cambiati in base ad una variabile. Non è questo il caso. Con il BTP Futura non succede questo. Fatta questa precisazione, abbiamo detto che la durata sarà di 10 anni e al termine di questi 10 anni ci sarà un premio fedeltà che va dall'1% al 3% di quello che avete investito. Al contrario dei BTP Futura in sé, il premio è indicizzato al PIL nominale del paese. Che cosa significa? Significa che se cresce il PIL nominale del paese, allora cresce anche il nostro premio fedeltà. E vi ricordo che il PIL nominale è espresso in termini di euro, non di potere di acquisto. Quindi, anche se c'è stata inflazione, il PIL nominale cresce e quindi il premio che vi portate a casa è maggiore. E soffermiamoci un attimo a capire questo fatto del PIL, perché probabilmente è poco chiaro dati i commenti sotto l'altro video. Del PIL comunque ho già parlato nel video qui in alto a destra. Il PIL lo possiamo definire come il complessivo valore di tutti i beni che sono stati prodotti durante un anno in un paese. Per capirlo meglio facciamo un'ipotesi assurda. Noi quest'anno, come Italia, abbiamo prodotto una sola casa dal valore di 500.000 euro, quindi il nostro PIL normalmente quest'anno sarebbe di 500.000 euro. Supponiamo però che questo stesso anno la moneta si sia svalutata. Che cosa significa? Che se il precedente anno io compravo un caffè con €1, oggi, quest'anno, non lo posso più comprare con €1, mi servono più soldi. Quindi automaticamente per comprare quella casa mi servono più di 500.000 euro. Nello specifico ipotizziamo che la nostra inflazione sia stata dell'1%, quindi la nostra casa non la posso più comprare a 500.000 euro. Devo moltiplicare questo valore per 1,01 per adattarlo all'inflazione, quindi il nuovo costo della casa sarà di 505.000 euro. Il PIL nominale quindi non è più 500.000 euro, è 505.000 euro. Si è alzato per il semplice motivo che la moneta si è svalutata e la svalutazione della moneta, o comunque l'inflazione, depone a favore di chi possiede il titolo. Spero che ora sia più chiaro. Se ci sono ulteriori domande, fatemele qui sotto nei commenti. Torniamo alla nostra emissione. Come per i BTP Italia, si è fatto un collocamento a rubinetto. Significa semplicemente che si emettono tanti titoli di Stato quanti se ne vuole. Sostanzialmente non c'è un limite massimo di quantità. C'è però ovviamente un limite di tempo a questa emissione, che inizierà lunedì e terminerà venerdì 10 luglio, a meno che il MEF, il Ministero dell'Economia e delle Finanze, decida diversamente, cioè decida di
interrompere anticipatamente questa emissione. Attenzione però, perché anche il MEF ha una possibilità limitata, e cioè non potrà interrompere questa emissione prima dell'8 luglio. Concludo ribadendo che le banche che fungeranno da intermediari di questo tipo di emissione saranno Unicredit e Banca IMI, che è una banca per gli investimenti di Intesa San Paolo. Detto questo, prima di passare alla citazione economica, per favore fatemi sapere qui sotto nei commenti se avete delle domande. Se non vi è chiaro qualche cosa, io vi rispondo qui sotto, quindi per cortesia fatelo. È molto apprezzabile che il popolo di questa nazione non comprenda nulla del sistema bancario e monetario, perché se lo comprendesse, penso che ci troveremmo di fronte a una rivoluzione entro domattina.